Se è vero che il bigliettino da visita di un comune è il suo essere a misura di bambino, di anziano e di diversamente abile, è anche vero che il comune di Pisticci, in una ipotetica gara, non vincerebbe alcun premio. Esattamente al centro della popolosa frazione di Marconia, accanto alla scuola primaria San Giovanni Bosco, molto frequentata dai bambini del paese, vi è una struttura di proprietà comunale, il cui tetto è in Eternit. E vogliamo ricordarlo, l'Eternit contiene amianto, che se respirato può risultare cancerogeno. L'amministrazione non si cura di toglierlo da lì, mentre i genitori non possono far altro che sperare e pregare che non risulti dannoso per i propri figli. Ma l'amianto non sorge solo accanto alla scuola primaria di via San Giovanni Bosco. Di fronte al campo sportivo, qualche incivile ha pensato bene di abbandonarlo in mezzo ad una strada, senza che nessuno si preoccupi poi di farlo rimuovere da lì. Con l'Eternit in pessimo stato, l'amianto vola nell'aria e in quel campo sportivo si allenano i bambini e i giovani di Marconia. Ma il problema della popolosa frazione del comune di Pisticci non è solo l'Eternit. Le strade si presentano in condizioni di incurie ed abbandono, con buche che sono diventate voragini. Per non parlare poi dell'accesso alle strutture sportive del paese. Basta provare a recarsi presso la piscina comunale, così come presso il campo sportivo. Veri e propri percorsi di guerra, assolutamente proibitivi per i diversamente abili, per i bambini in bicicletta e per le mamme che portano i propri figli in carrozzina. Raccogliamo il grido di dolore di molti cittadini di Marconia, che si sono rivolti alla nostra emittente per chiedere di trasmettere le immagini di quello che è sotto gli occhi di tutti, anche a causa di un'amministrazione forse sorda, ma certo distratta. Cittadini che ci chiedono di focalizzare l'attenzione sulle molteplici problematiche presenti nel paese, quale è quello di Marconia, una frazione di circa 10.000 abitanti, una frazione che chiede tutela, rispetto e dignità.